Ciao, benvenuto su Sapling Company, io sono Ugo, questo è il mio laboratorio e oggi vediamo insieme come ho realizzato questo tagliere tondo in noce e acero. Con questo tagliere ho voluto un po' sperimentare e realizzare un canale per il succo circolare. È stata una bella sfida e anche abbastanza divertente. Del risultato sono molto soddisfatto. E inoltre ho realizzato sotto al tagliere due maniglie. Come nelle lavorazioni precedenti sono partito da una tavola in noce come questa, lunga circa 80 cm. Questa tavola l'ho divisa in tre listelli da 5 cm l'uno e poi ho diviso a loro volta questi listelli in due. Partiremo proprio da qui col video nella lavorazione. Se hai già visto i video precedenti, la lavorazione è molto simile, quindi ti consiglio di passare direttamente al minuto indicato qui sotto. Se vuoi sapere di più sugli attrezzi che ho utilizzato durante la lavorazione, dai un'occhiata qui sotto in descrizione, trovi anche altri link interessanti e utili. Buona visione! Ok, inizio la troncatrice a dividere a metà i tre listelli che ho ricavato dalla tavola di noce. Dopodiché mi sposto sul banco da lavoro e utilizzando un truschino che ha una lama all'estremità vado ad incidere esattamente a metà i listelli. Mi serve come riferimento per poi tagliarli alla sega a nastro. Per questo lavoro ho scelto di utilizzare la sega a nastro piuttosto che il banco sega in modo da rimuovere meno materiale possibile durante la lavorazione e avere uno spessore maggiore finale. Terminato con i listelli di noce passo a tagliare quelli di acero, ne avevo già alcuni a disposizione e li porto a 2,5 cm che sarà lo spessore finale del tagliere. Passo poi a piallare a filo i listelli che ho appena tagliato. Questo lavoro mi serve per rendere paralleli i lati dei listelli per facilitare l'incollaggio e anche ottenere un risultato migliore. Terminato passo alla calibratrice, è una macchina che ha un rullo con della carta abrasiva sopra. Con questo lavoro porto i listelli di acero tutti alla stessa dimensione di circa 5 mm. Ne approfitto e vado anche a lavorare altre strisce di acero che mi servono per altri lavori. Prima di passare all'incollaggio e terminare la prima fase, vado a riordinare i listelli utilizzando dei segni che avevo fatto precedentemente a matita in modo da dare continuità alle venature del legno. Passate circa 24 ore vado a rimuovere tutti i morsetti dal tagliere e mi preparo adesso per piallarlo. Utilizzo questa slitta che mi sono autocostruito che mi permette di spianare superfici più grandi utilizzando una fresatrice con una fresa da 60 mm con 3 inserti al carburo. Se volete dare un'occhiata a questa fresa vi ho lasciato il link in descrizione. Spianata la superficie, utilizzo una dima tonda che avevo realizzato in precedenza per tracciare la circonferenza del tagliere e alla sega a nastro vado a rimuovere il materiale in eccesso.
Terminato con la sega a nastro, vado ad attaccare utilizzando del nastro biadesivo la dima, per poi passare al banco fresa, dove utilizzo una fresa elicoidale per rifilare il tagliere. Questa fresa ha due cuscinetti a un'estremità che permettono di seguire la dima, mentre i taglienti al di sotto dei cuscinetti vanno a rimuovere il materiale in eccesso. Il passaggio successivo è quello di realizzare il canale per il succo. Per farlo vado prima a trovarmi il centro del tagliere e poi con un compasso vado a tracciarmi la circonferenza della dima di circa 30 cm che mi servirà per il canale, per poi attaccarla al tagliere utilizzando del nastro biadesivo. Utilizzo questa dima insieme alla fresatrice che ha montato un anello per copiare e una fresa semisferica per fresare il canale. L'anello a copiare mi serve per seguire la sagoma esterna della dima e quindi di fresare il canale su tutto il perimetro del tagliere. Terminato il canale per il succo, vado a rifilare a 45 gradi tutti i bordi del tagliere. Adesso passo a realizzare le maniglie. Per farlo vado a tracciare una linea esattamente al centro del tagliere che mi servirà come riferimento. Se ti interessa sapere la dimensione esatta delle maniglie, ti ho lasciato questo e altri dettagli in descrizione. Per realizzare le maniglie utilizzo una dima che avevo realizzato in precedenza. Sulla fresatrice invece ho montato un anello a copiare più piccolo del precedente che mi permette di seguire il profilo della dima e quindi realizzare le maniglie. Il tagliere è quasi terminato, vado a rifinire gli ultimi dettagli del tagliere come ad esempio le maniglie che ho appena fresato. Per fare questo lavoro mi aiuto con uno scalpello e della carta abrasiva. Per rifinire i bordi con la carta vetrata mi aiuto con una tavoletta in modo da non arrotondarli. Finito con le maniglie vado a levigare il canale per il succo per poi finire tutto quanto con la levigatrice. Inizio con una carta 80 e finisco con una 150. Arriviamo adesso al passaggio che preferisco di più, quello del passaggio dell'olio. Utilizzo un olio specifico per legno adatto al contatto con i cibi.
video è terminato, mi auguro che ti sia piaciuto. Se è così, metti mi piace qui sotto e iscriviti anche al canale per restare sempre aggiornato. Infine dai un'occhiata in descrizione perché ti ho lasciato alcuni link interessanti, compreso quello alla nostra pagina Instagram, in modo da restare aggiornato giorno per giorno su tutte le nostre lavorazioni. Per concludere, se hai qualche lavorazione particolare che ti piacerebbe vedere, un tagliere, un'idea unica, scrivimelo qui sotto nei commenti. Ciao!